RICO Rico, qui Sheldon! Ah, dovevo immaginare che saresti sopravvissuto. Cosa ti serve? Hai infastidito di Ravello e Costa del Porto sta per soffrire le conseguenze del suo disappunto. Pensavo che tu e i tuoi ragazzi avreste voluto saperlo. Grazie Sheldon. Mario, sei lì? Ho sentito. Ci vediamo fuori città. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. che non deve restare impunito, giusto? Rico Rodriguez è nato dallo stesso fuoco in cui è cresciuto il mio regno. Presto il mondo conoscerà la portata del mio potere. Rico mi sta offrendo l'opportunità di dimostrarlo. Perché non dargli un incentivo? La città di Costa del Porto. Bruciatela! E quando accorrerà a proteggere quei buoni a nulla, uccidete il suo amico. Ogni azione deve causare e causerà una terribile reazione. E poi, delle braci della rivoluzione, non resterà altro che la cenere, come è sempre successo nella storia. Usate i carri armati. ... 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 Tu sei stato tu. Tu spari con le tue armi, giochi alla guerra e loro bruciano le nostre carri. Beh, non ascoltarlo. Dobbiamo farlo. Non avevo scelta. Ma non lo dimenticherò. I carri armati sono miei. Mario, tu vai in città. E li serviremo su un piatto d'argento. Rico, elimina quei carri armati. Io mi dirigo in città. Tiravello pagherà per questo. C'è un piatto. Grazie a tutti. Rico, elimina quei carri armati. Io mi dirigo in città. Di Ravello pagherà per questo. Grazie a tutti. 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 Ci siamo quasi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. non puoi portare. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. non puoi portare. a tutti. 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 un lavoro. pulito. a tutti. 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 a tutti.